Il rapporto fra me e il fiume. Ma certo, ebbe una sorta di shock. Il fiume era la linea di confine che mi separava dai tosci. Se pensavo a quel ponte, subito mi sembrava di vedere i tosci che mi aspettava. Io arrivavo sempre in ritardo, lui era sempre lì. Anche quando tornavamo a casa, era lì che ci separavamo. Lui andava dall'altra parte del fiume, io da questa. Anche l'ultima volta era stato così. Adesso andrei a casa di Takashi? Fu l'ultima conversazione tra i tosci e me. In quel periodo felice, il mio viso era più fresco e in carne. Sì, anche se prima passerò da casa. È molto tempo che non li vedo. Salutameli, eh? Sarete tutti ragazzi, immagino che discorsi osceni, dissi. Lui fece ridendo. Certo, non dovremmo. Avevamo passato tutto il tempo a divertirci, adesso un po' brilli, camminavamo ridendo e scherzando. Nella gelida sera d'inverno, lo splendido cielo stellato colorava le strade ed io mi sentivo di un umore radioso. Il vento pungeva le guance, le stelle palpitavano. Le nostre mani, unite dentro una tasca, mi trasmettevano una sensazione di calore e di dolcezza. Però su di te non direi mai niente di brutto, disse i tosci, come se ci avesse pensato solo in quel momento. Lo trovai buffo e soffocai una risata, nascondendo la faccia nella sciarpa. Volersi ancora così bene dopo quattro anni è una cosa abbastanza straordinaria, pensai. In confronto a ora è come se allora fossi stata di dieci anni più giovane. Il rumore del fiume si faceva più vicino, la separazione imminente mi rendeva malinconica. E poi il ponte, il ponte che è diventato il luogo dove ci siamo separati per sempre. L'acqua scorreva con un rumore fragoroso e dal fiume saliva un vento gelido che ci sferzava il viso. Circondati dal fragore dell'acqua e dal cielo stellato ci scambiamo un rapido bacio e ci separammo sorridendo col pensiero delle felici vacanze invernali che avevamo trascorse insieme. Il suono del campanello si allontanava tintinnando nella sera. Tra noi due c'era molta tenerezza. C'erano stati anche grossi liti e piccoli tradimenti. Avevamo soffetto nel cercare l'equilibrio tra desiderio e amore. Essendo tutti e due giovani ci eravamo feriti a vicenda molte volte. Quella felicità non era esistita spontaneamente da sempre. C'era voluto del tempo, ma erano stati belli quei quattro anni. E poi c'era stato quel giorno, così perfetto da aver paura che finisse. Di quella limpida giornata d'inverno in cui tutto era stato così bello, così dolce, mi restava soprattutto l'immagine di Itoshi che si allontanava, il suo giubbotto nero che si confondeva con l'oscurità. Era una scena che facevo riandare indietro infinite volte, piangendo. Non riuscivo a pensarci senza piangere e continuavo a fare sempre lo stesso sogno in cui attraversavo il ponte, lo rincorrevo gridando non andare e lo facevo tornare indietro. Nel sogno Itoshi diceva «è stato perché mi hai fermato che sono ancora vivo» e sorrideva. Ormai, se Itoshi mi tornava in mente per caso durante il giorno, riuscivo a non piangere, ma questo mi dava una strana sensazione di vuoto. Avevo l'impressione che lui, così infinitamente lontano, si allontanasse un po' alla volta sempre di più. Poi restammo in silenzio. Si sentiva solo il fragore dell'acqua. Ferma, accanto a Urara, fissavo le rocce dall'altra parte del fiume. Il cuore mi batteva forte e le gambe mi tremavano. A poco a poco l'alba si avvicinava. L'azzurro del cielo si fece più liquido e si sentivano i gridi degli uccelli. Ebbi l'impressione di udire, fioco, lontanissimo, un suono. Sorpresa mi voltai, ma Urara non c'era più. Solo il fiume, io e il cielo. Poi, mescolata il rumore del vento e del fiume, senti un suono familiare estruggente. Un campanello. Non c'era dubbio, era il campanello di Itoshi. Era il suo campanello che tintinnava a fievole in quel grande spazio vuoto. Chiusi gli occhi e assaporai quel suono nel vento. Poi, quando riapri gli occhi e guardai dall'altra parte del fiume, pensai di essere diventata pazza, più di quanto non fossi stato in quei due mesi. Riuscì assento a trattenere un urlo. Itoshi era là. Se non era sogno o follia, la persona che stava ferma dall'altra parte del fiume e guardava verso di me era Itoshi. Solo il fiume ci separava. Fui travolta dalla nostalgia. Tutte le immagini, l'essenza dei ricordi che avevo dentro di me si raccoglievano nella sua figura. Nella foschia azzurrina dell'alba, Itoshi guardava verso di me. Mi guardava preoccupato, come sempre quando facevo qualcosa di irragionevole. Con le mani in tasca mi guardava fisso. Tutto il tempo che avevo passato stretta nelle sue braccia mi sembrava vicino e lontano. Continuavamo a fissarci. C'era solo la luna, sempre più pallida, a vedere la corrente troppo impetuosa e la distanza troppo grande che ci separavano. I miei capelli e la camicia di Itoshi, a me così familiare, fluttuavano lentamente al vento come in un sogno. Itoshi, vorresti parlare con me? Io lo vorrei tanto. Starti accanto, abbracciarti, gioire insieme di esserci incontrati ancora una volta. Però ormai... Gli occhi mi si riempirono di lacrime. Il destino ci ha separato così chiaramente. Tu dall'altra parte del fiume, io di qua e non posso fare niente. Posso solo guardarti piangendo tutte le mie lacrime. Anche Itoshi continuava a guardarmi con tristezza. Ah, se il tempo potesse fermarsi, pensai. Ma con l'apparire delle prime luci dell'alba tutto cominciò lentamente a sbiadire. Vedevo Itoshi allontanarsi piano piano. Venni presa dall'ansia. Itoshi sorrise e mi salutò agitando la mano. Mi salutò agitando la mano molte, molte volte. Cominciava a confondersi sempre di più in quella oscurità azzurra. Anch'io agitai la mano. Il mio Itoshi. Avrei voluto imprimermi negli occhi per sempre, le sue spalle, le sue braccia, le forme del suo corpo che amavo. Pregai di ricordare tutto di quel momento, anche il paesaggio sfocato e il calore delle lacrime che mi scorrevano sul viso. La linea disegnata dalle sue braccia induggia nel cielo per un istante, ma lui era sempre più indistinguibile. Attraverso le lacrime lo vidi scomparire. Quando non vidi più niente, tutto tornò come prima. Il fiume scorreva sul greto ed era mattina. Accanto a me c'era Urara, senza voltarsi, con uno sguardo di una tristezza lacerante, chiese. Hai visto? Ho visto, risposi asciugandomi le lacrime. Ti ha sconvolto, chiese Urara, e si volse verso di me sorridendo. Mi ha sconvolto, risposi con un sorriso, e sentì dentro di me la tensione allentarsi. Restammo lì ancora per un po', colpite dai raggi di sole del mattino che nasceva. Vorrei essere felice. Più della fatica di continuare a scavare nel fondo del fiume, mi attira il pugno di sabbia dorata che ho trovato. Vorrei che tutte le persone che amo fossero più felici di quanto non siano. Itoshi. Non posso più restare qui. Momento per momento vado avanti. È il flusso del tempo che non si può fermare. Non posso farci niente. Io vado. Una che non rivedrò più. Persone che passano senza che io me ne accorga. Persone che incrocio appena. Man mano che li saluto, ho la sensazione di diventare più pura. Devo vivere guardando il fiume che scorre. Prego con tutto il cuore che solo l'immagine della ragazza che ero resti per sempre al tuo fianco. Grazie di avermi salutato agitando la mano. Grazie di avermi salutato agitando la mano molte, molte volte. Grazie a tutti.